Non mi serve recitare, quello lo fanno gli attori. Non mi serve insegnare, quello lo fanno i professori. Non mi serve dire le bugie, quello lo fanno gli imbroglioni. Non mi serve chiacchierare, quello lo fanno i buoni a nulla. Non mi serve dire che io canto bene, basta che io apra la bocca. Non mi serve dubitare, quello lo fanno i paurosi. Non mi serve arrendermi, quello lo fanno i codardi. Mi serve solo svegliarmi e guardarmi allo specchio, per capire che non mi serve nulla se non essere me stesso. Non mi serve più non mi serve. Non mi serve dire che non mi serve,